Il più grande, il più grande. È il riassunto della musica italiana. È unico. Un'eleganza pazzesca. C'è sempre la stessa cosa e c'è l'anima. La sua è una musica transnazionale. L'eleganza dell'intelligenza. Ha tante origini la sua musica. E poi lui è anche una persona così credibile nel cantare. Senti questa rima qua. E i giornali che svolazzano. Ha questa capacità di trovare quelle frasi talmente evocative, talmente potenti. Sono un vecchio sparring partner. Si parla del principe della musica italiana. Si chiama Conte, c'è già una nobiltà nel nome, ma è un principe. Vai Sud America, Sud America, Sud America. Si sentivano al telefono. Papà diceva, pronto c'è il poeta? Sono il genio. Messi con uvole. Paolo Conte ha anche il privilegio di aver scritto qualche canzone che è diventata un inno. Insieme a te non c'è sto più. Non si è mai fermato al particolare. Ha cercato da subito l'universale. Ma come piove bene su gli impermeabili. Non c'è nessuna pretesa. Lui è, canta con la voce che ha, con la sua comicità, col suo cuore straziato. È tutto lì, semplice. Io ho sempre dato più importanza alla musica. Però da un po' di tempo comincio a pensare che vorrei anche essere ricordato per i testi. Non c'è nessuna pretesa, non c'è nessuna pretesa, non c'è nessuna pretesa.